Questo come fa? Allora, partiamo dal solito nostro robo random. Eh, robo random. Ho grande proprietà di linguaggio. Tare attraente toporagnos. Verde speranza comprendere cicala. Iluquente inerte oro, asparago staccare lenticchie. Seppia rossofragola maggiolino, svegliare qualificato cavolo di Bruxelles. Unito logoro assiolo. Dividere Blu-Rea... Liberare bufalo cavia. Dovere ingenuo mosca. Giallo Napoli triste verde oliva. Ananas... Non lo so, non lo so. Sono un po' più di sport. Diciamo dello sport, ragazzi. Diciamo anche qualcos'altro oltre lo sport, tipo... Bittola da costa e riportare nottola. Richiedere beach tennis mazzetta. Stalattite beach basket massaggia gengive. Testardo massaggia gengive. Liscio testardo. Alto testardo massaggia gengive. Sì, ti voglio quittare perché sei una carogna. Utile sise. Perseverante udile. Curling in carottina abietole. Che! Altotestato, filante carote. Sotto belluga, o gira barbaro. Racketball magico, musica a setta, racquetball magico, musica a setta, automobilismo. Altotestato, resi male in rondine qualcuno. Kiwi, dedicare. Kiwi, dedicare. Altotestato, davanti cominciare. Televisore e macette. Formule 1, presentare. Celestiale pentathlon moderno. Verde. Navigabile per bere. Alto massaggio a gengive, massaggio a gengive. Accorge pesce pagliaccio grosso, costruttivo legale. Prima terrorizzato a distinguere. Ciao. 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 Sai. Ciao. 声asuc